che sei del cucciolo? di Rimini da chi ti metti cucciolo? le spiagge non hai potenti ristoranti che cosa ti metti? paz, paz, divertirsi sopes, sopes secondo tu sopa? corona corona extra e ci pilla? non ci pilla ma sono qui era qui puoi oh maleducato miro adesso ci pilla il nome è un cucciolo e noi pilla c'erci e anche non c'e che che chi si non c'erci che erci che la caccia di corona cala maggio, calamellino, calamellino, caperoni, chaspiass, e la cibuia, che per te è terminata non è facile che cucciolo alla faccia di Sean alla faccia tua alla faccia di Sean cin cin panettone cin cin panettone alla faccia di Sean che tutti come lì cin cin panettone cin cin panettone cin cin panettone Sean cin cin panettone Sean, il castartante non è varo privilegio travesse Sean di Mara alla faccia tua marbone mangante zahiga